Il sostentamento dei bambini è in buona parte garantito da un pastone energetico fornito dalle Nazioni Unite, l'Unimix, integrato da ciò che il villaggio riesce a produrre o ad acquistare. Molti degli orfani raccolti 10 anni fa si sono sposati, hanno creato nuove famiglie. Le bambine abbandonate di ieri sono diventate le maestre e le educatrici di oggi. Gli uomini si dedicano all'allevamento o ad altre attività professionali. C'è anche chi prosegue gli studi, arrivando, con l'aiuto di borse di studio, fino all'università. Le donne, invece, hanno dato vita ad attività commerciali e a cooperative. La donna è il pilastro della Somalia. Se qualcosa è rimasto della Somalia con questi 14 anni, grazie alle donne, perché quelli che hanno studiato, quelli che non hanno studiato, sono stati gli unici che sono riusciti a lavorare, a arrangiarsi in qualsiasi modo per aiutare la famiglia. Le donne ogni giorno vanno in città per scambiare i prodotti di Ayub, come il latte, con altri di cui il villaggio ha bisogno. Questo è zucchero, questo è riso, quelle banane. Ayub è diventato una piccola scuola di democrazia. Il villaggio, infatti, è gestito direttamente dai suoi abitanti, che prendono tutte le decisioni importanti, comprese quelle riguardanti la gestione degli aiuti provenienti dall'esterno. L'attività di Water for Life, però, non si esaurisce qui. Con il sostegno della provincia autonoma di Trento, dei comitati d'appoggio sorti soprattutto in Trentino e a Ferrara, e di tanti cittadini che si sono presi a cuore le attività portate avanti dall'associazione, sono nate in tutta la regione del Basso Scebeli oltre una trentina di scuole, che raccolgono oggi circa 6.000 studenti. All'inizio la situazione era molto peggio perché non c'erano scuole e anche in questo momento non ci sono scuole del governo o scuole pubbliche, ci sono queste scuole private dove la gente deve pagare e questi villaggi non possono permettersi di pagare, hanno queste scuole grazie al WFL che è gratis e che li aiuta anche a andare a scuola. Questa popolazione, la media non riesce anche a ricevere $0,50 al giorno. Nella costruzione delle scuole si cerca quanto più possibile di rispettare lo stile locale. Molte sono gemellate con scuole del Trentino e di altre regioni italiane.
Grazie alle adozioni a distanza, un numero crescente di bambini può continuare gli studi e disporre del necessario per vivere. Ma in Somalia ancora non c'è un governo né un ministero dell'istruzione che certifichi i risultati raggiunti. I testi delle prove d'esame vengono quindi spediti agli uffici di Nairobi dell'UNICEF e dell'UNESCO per la valutazione ed il conferimento finale dei titoli di studio. Water for Life non ha mai chiuso i battenti, neanche nei momenti più difficili. Quando Merca divenne off limits agli stranieri e i volontari trentini furono costretti a riparare a Nairobi, le attività proseguirono grazie agli sforzi dei soli somali. Furono anni difficili, ma proficui. Una generazione di giovani preparati e capaci ebbe l'opportunità di farsi le ossa. Oggi il clima è migliorato. L'associazione può operare su un ampio ventaglio di progetti, dal recupero di edifici distrutti o abbandonati alla costruzione di presidi sanitari. La specializzazione di Elio Sommavilla, la geologia, è stata messa a frutto per lo scavo di pozzi e il ripristino di oltre 300 km di vecchi canali di irrigazione con cui portare acqua alla terra riarsa. Il Basso Shebeli, dal nome del fiume che l'attraversa, sarebbe infatti potenzialmente una regione molto ricca e fertile rispetto al resto del paese. Non a caso in passato ha fatto gola a molti, all'Italia, l'antica potenza coloniale che si impossessò delle terre migliori e costruì diverse opere ingegneristiche come la diga di Gennale. Poi ha fatto gola alle multinazionali delle banane. Infine, ai signori della guerra.